Piccione maledetto, sempre alla ricerca delle briciole, io te ne stacco il becco, se ti rivedo ancora sulle tegole, non sei un alimento, come la quaglia, il pollo, la diavola, duro come il cemento, non ho mai visto due piccioni su una tavola, le rondini se ne vanno, e tu rompi le balle per tutto l'anno. Me l'ha detto mia nonna, che da 50 anni fai la cacca sui panni, brutto bastardo d'un piccione, ti butto giù dal cornicione, con un colpo di pallettone, ti spezzo le ali e poi le tiro al cane, brutto bastardo d'un piccione, appollaiato sul balcone, se ti vedo sullo stradone, io ti passo sopra con il mio furgone. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!